Rimaniamo in tema regolamento di conti, furti, rapine che si concludono magari in tragedia, due casi o più casi che si sono comunque riscontrati negli ultimissimi giorni, e poi abbiamo visto l'entrata in vigore appunto della legittima difesa, addirittura insomma regolamento sulla sicurezza bis e quant'altro. Però, caro Raffaele Padrone, vice segretario nazionale di FSP Polizia di Stato, la situazione pare essere tutt'altro che definita, anche perché sto leggendo proprio la rassegna stampa: caso Ivrea, non c'è legittima difesa se non c'è un'aggressione. E dunque a che punto siamo? Ben ritrovati, ma mi pare che io da questi teleschermi avevo parlato tempo fa. Attenzione con questo decreto sicurezza e con questo legittima difesa che il ministro dell'Interno portava e dava la possibilità e dichiarava che si poteva sparare. Allora, anche nel caso dell'altro giorno, ieri è stato condannato questo ennesima persona per l'eccesso, anzi a questa persona a Padova, si tratta del macellaio Onichini, mi pare che si chiami, ecco, che aveva subito già 4 rapine e 4 furti nel proprio negozio. Allora, uno è infatti, bisogna distinguere qual è la parte psicologica di un soggetto da quello che è la legge e le norme. Allora, non è che uno, perché è preso dalla rabbia, sente, vede fuggire il ladro che sa che gli ha rubato nella macelleria sotto, dalla finestra gli spara, lo ammazza, lo ferisce e ha la possibilità di farlo. Non è così. Forse è stata, secondo me, direttore, ma forse qualcuno l'ha spiegato in modo suo, perché non ha tenuto conto che la legittima difesa, cioè come viene detto la difesa, non è sempre legittima quando in questa situazione il ladro scappa. È legittima se uno entra in casa mia, ce l'ho di fronte e ti aggredisce. Allora attenzione, sono due cose proprio diverse. Cioè, non lo può fare neanche il poliziotto se vede il ladro che esce dalla banca col sacco e la mascherina e il numerino qui, no? Per andare sui fumetti e per smagnetizzare anche questa cosa. Non lo può fare neanche il poliziotto o l'uomo delle forze dell'ordine, sparare alla schiena per uno che scappa. Non siamo in America. E figurate se si dava la possibilità al cittadino di reagire in questa maniera. Diventerebbe un Far West. Questo è quello che ho detto quando parlavo, ma lei mi diceva, ma allora lei è contrario a avere l'arma in casa? Ma io ho detto sì, perché poi succederanno degli episodi, ecco qua stasera ne discutiamo, episodi perché la gente è esasperata, perché ha già subito. Poi insomma qualcuno che ti ruba a casa tua ti dà fastidio, cioè io ho visto gente quando noi siamo arrivati sul posto che ci hanno chiamato perché la casa è gente disperata che piangeva, cioè è una tristezza arrivare a casa propria e trovare la casa svaligiata, perché cosa? Viene violata l'intimità. Certo, tra l'altro, ma al di là guardi, del danno che uno può subire, l'intimità che viene poi violata. Certo, ma guardi, io capisco e io do la mia piena solidarietà a questa persona. Però adesso, tra le altre cose, Venezia, la Cassazione l'ha denunciato, la Corte d'Appello addirittura gli hanno dato 10 anni per omicidio volontario, tentato omicidio volontario. Cioè, voglio dire, è una cosa gravissima, non ne ha dato neanche l'eccesso di legittima difesa. Questo è un po' strano, è una cosa che bisognerebbe vedere, valutare. Attenzione, so che gli avvocati faranno in appello, faranno sicuramente opposizione a questa sentenza, ma quello che voglio dire, attenzione, perché non è detto che possiamo sparare a tutti con questo decreto sicurezza o con questa legittima difesa. Non è così che funziona. Però ecco, da lei che è un esponente delle forze dell'ordine ed è più sindacalista, vorrei capire a questo punto cosa è cambiato rispetto a prima. E per la forza dell'ordine o per tutti? In generale. Niente.
legittima difesa, decreto sicurezza, cosa è cambiato? Che se uno entra in casa mia, ce l'ho di fronte e magari non sto a vedere se è armato o non armato, posso sparare, è diverso. Io qua sto dicendo che questo ha sparato dalla finestra a uno che scappava, non si può fare, si può fare se lei entra a casa mia, nessuno l'ha invitato, l'aggredisco o allora tenta io, di aggredirmi, ecco. ho qualcosa in mano, che posso anche ammazzarlo con un martello che ho in mano, non è che dico posso sparare, ma posso reagire in questa maniera. Allora non c'è più il famoso eccesso di legittima difesa, che è una grandissima stronzata. Ma allora siamo in occasioni diverse, cioè c'è stata una vera aggressione, c'è stata una violazione del mio domicilio, cioè voglio dire, c'è stato tutto quello che serve per poter reagire in una determinata maniera che forse prima non si poteva fare. Allora attenzione, quando vengono pubblicizzate certe cose bisogna forse spiegarle bene, perché la gente poi dice boh, vado al poligono, faccio un po' di esercitazioni, mi compro una pistola, se arriva qualcuno a casa mia gli sparo. La tengo sotto il cuscino di notte. Io ho detto anche, attenzione, che se il ladro arriva a casa vostra e voi non riuscite a sparare perché non siete abituati a avere dei conflitti a fuoco, cose che hanno, e lascio alle forze dell'ordine fare questa cosa, questo vi prende dalle mani la pistola e vi spara. Non so se tutto, è un po' interrogata la questione, ma non è così facile come dire va bene, da oggi in poi si può sparare. 3 volte la gente ha sparato per difendersi e 3 volte sta pagando, e in più gli devi anche pagare i danni, perché fosse solo quello, e in più devi pagarti l'avvocato e in più devi pagare il processo. Quindi attenzione col dire che bene, c'è la possibilità di sparare, spariamo. Non è così, perché attenzione, ci sono delle norme, ci sono delle leggi che sono quelle, e se non vengono cambiate, sparare a uno che scappa non si può, anche se sapete che vi ha perché non è che è venuto in casa, è venuto a prendere un caffè, un tè mentre voi eravate a dormire, no, è venuto a rubare, certo. E non gli potete sparare. Bene, ne parleremo ancora. Intanto grazie a Raffaele Grazie Patrone, vice segretario nazionale di FSP Polizia di Stato. Grazie ancora per essere stato con noi. Paura a Tarvisio, bimbo sparisce nel nulla, ritrovato poco dopo, voleva soltanto giocare a nascondino. Il servizio.